di colore, ne trassi delusione ed amarezza. Ferita dall'inganno nel più totale smarrimento, mi rivolsi a te quale fonte di conforto e soluzione. Hai ben capito, o diamante dell'umanità, che io, Maria Sang, torno a te, bramando di attingere lieta soluzione al profondo ferimento della mia anima e di qualcos'altro, per ritrovare l'integrità ormai definitivamente persa, se non gravemente compromessa. Possa tu, infinita energia, infondere in me conforto e speranza affinché il demone Milingo possa, a mezzo del tuo potente fluido punitivo, ricevere quanto merita. Ho comunque scoperto che avrei dovuto a te dare quanto di più prezioso mi è stato tolto. Si intende la mia verginità. Sento ancora di esserlo, pertanto, o mio venerando e venerabile, immaginando che dietro questo esile corpicino si nasconde una virilità che va oltre la luna, mi abbandono a te sperando che tu mi possa esaudire. Mi sento già tua, Maria Sang. No, che c'è, scusami, questo ha mandato una lettera, che quello con Milingo, che è il nero di Roma, perfetto, che è vescovo del Vaticano, ma si sono sposati, però dico Milingo si poteva sposare anche prima, cioè ci poteva pensare anche prima, un po' prima. Ora, sì, ma poi non è giusto, se te la sei sposata, tienitela, anche perché il matrimonio, tutti debbono avere una moglie, non è che perché è un barrino, l'importante è averne una sola, essere fedele, essere onesti, te pigliasti e poi la lasti. Caro Milingo, questo non si può fare. Questa cosa non si può fare, caro Milingo, che tu te la sposi e poi l'abbandoni. Tienitela e hai una moglie e almeno capisci che significa essere sposato, perché voi preti non capite i sacrifici di una famiglia. I preti no, ma Milingo sì però. Milingo sì, non capisci. Ormai te la sei sposata, tienitela e sei a posto. E se tu sei 4 di mattina e se ne vai a travagliare, fa dubare e almeno la cambi. La cambi travagliando, non facendo niente, che a uno con vannenti è peggio. Alla stasti, prima ti pigli e poi la lasci e fa, già se ne esci, che fa? Ma che conviene? Se hai preso una decisione, ti sei sposato, basta, rimanete uniti per sempre. Rimanete uniti, fate una famiglia, così almeno uno si forma meglio, avendo una famiglia pulita, sincera, onesta. E dateci lavoro, lavorate pure voi e tante altre belle cose, smettiamola di fare lagnuti. E bevo, che ho sete. Milingo, se la sposa poi la lascia, ma che ci pare? No, un manico di scudo, una cosa così, ma vatti a travagliare, fa dubbare, e passo di mattina ti nascere in campagna a cogliere i favi, no finocchi, favi. E io protesto. E protestiamo tutti per migliorare la Sicilia. Volete che mi candido Giovanni Bivona? @chiambi.it. Mandate l'email, scrivete l'email che dobbiamo salvare questa Sicilia. Io bevo, che ho sete, e viva l'acqua, e viva la vita, e viva tutte le cose buone. Grazie che ho bevuto a tutti. E non vi lavate le mani come a Ponzio Pilato, è giusto? Non vi lavate le mani come a Ponzio Pilato, lavatevi le mani come a Giovanni Bivona, che se le lava belli puliti per andare avanti. Ancora un'altra mail.